Di Carlo Betocchi, Fratello Erbivendolo O fratello Erbivendolo, che la tua merce gridi dal traballio dei nidi d'erbe del tuo carretto, voce nella mattina della non peregrina necessità, che lo stonato canto su dal vicolo levi e par che risollevi dalle calde nottate, tra il concio l'insalate, gli orti dalle brinate e dalle nevi. O del comune esistere richiamo quotidiano, donne, c'è l'ortolano, voce che senza danno, come il cammin ti porta, vieni di fuori porta con il profumo strano dei ringorghi di roggia, voce che metti bocca quando sospeso è il tempo. O tu, della gualcita periferia che fruttifica, voce azzurra, arrochita, voce d'altri evangeli di sorprendenti veri al cuor che ne sussurra, voce che d'uomo sei, voce che apparirai, voce alla maddalena, donna che piangi, donna, nella Pasqua serena. La pietà non tradita, anche di te sabbevera, è la vita.